Autostart in movimento per questa prova sul doppio chilometro per 3 anni. 1 dell'Alba, 2 Dolce Nera Bar, 3 Diletta Trio, 4 Dance With Me, 5 Demetrio Ama, 6 Deva Gardielle, in seconda fila 7 Damon Pax, 8 Denghiugna Fa, 9 Drum, 10 Diva Spritz, 11 Dama Ongi. Autostart che inizia ad accelerare lungo la curva di destra. La macchina rilascia con la rottura da parte di Demetrio Ama, mentre veloce Dolce Nera Bar che va a scavalcare il numero 1 di dell'Alba, sbaglia anche Dance With Me, mentre 4, allo steccato filtra bene Damon Pax. Di fuori c'è Diletta Trio con più a largo Diva Spritz, poi in mezzo alla pista Deva Gardielle che prova a progredire sulla testa della corsa. 15,4 per i primi 200 metri di corsa, con all'avanguardia Dolce Nera Bar. Arriva al largo Deva Gardielle che va a chiedere strada e la ottiene dopo 400 metri in 39. Già in mezzo alla pista si presenta Denghiugna Fa. E vediamo ora le scelte di Manuel Pistone, con il favorito che gli arriva a destra. Sembra per il momento ribattere Deva Gardielle alla presenza esterna di Denghiugna Fa. Prova a tenere la posizione sotto Dolce Nera Bar. Poi ancora dell'Alba, la seconda pariglia all'esterno è per Diletta Trio. Denghiugna Fa che si adegua al largo di Deva Gardielle, 1 minuto e 5 decimi, comunque il primo giro abbastanza svelto. Nonostante oggi la pista sia comunque veloce, seconda alla corda è sempre Dolce Nera Bar, di fuori Denghiugna Fa con in schiena Diletta Trio, quindi Diva Spritz. Poi allo steccato, sempre in terza posizione dell'Alba, avanti a Damon Pax, Drum e Dama Ongi. Ultimo passaggio davanti alle tribune, il primo chilometro se n'è andato in 1,16,5. E così Deva Gardielle e Denghiugna Fa proseguono in avanti, sempre su Dolce Nera Bar alla corda e su Diletta Trio in seconda pariglia al largo. Deva Gardielle e Denghiugna Fa, i due apparigliati sbaglia Deva Gardielle che lascia così al comando Denghiugna Fa, poi Diletta Trio che scavalca Dolce Nera Bar, quindi ancora Diva Spritz. Quando siamo ormai a 500 metri dalla conclusione, Denghiugna Fa in vantaggio su Diletta Trio che prova a tenerne le tracce, quindi Diva Spritz che passa in terza posizione, Dama Ongi che si muove dalle retrovie, Denghiugna Fa che sta accelerando e guadagnando terreno, ha una piccola incertezza a metà dell'ultima curva, deve tenerlo di trotto Federico Esposito che a 150 dalla conclusione tiene salde le guide del proprio figlio di Varenne, Denghiugna Fa, che nel finale vince nei confronti di Diletta Trio. Al terzo posto Dama Ongi viene a coprire completamente Diva Spritz. 29,8 la chiusono, 15,6 il doppio chilometro di Denghiugna Fa. Federico Esposito per il training di Eric Bondo che raddoppia alla vittoria da training di Kamchuk SM, la scuderia Gnafa alla proprietà Denghiugna Fa nel finale. Lo riapprezziamo, figlio di Varenne Minuit, un bel sauro che vince nettamente. Al secondo è Diletta Trio, al terzo Dama Ongi.